Eder. Mech. Pallister. La settimana scorsa a quarto grado vi sarete accorti che mancava Sebastiano Visintin e molti si sono chiesti ma come mai il grande Sebastiano stasera non è ospite lì? La risposta è abbastanza semplice, quarto grado voleva in studio Gabriella Micheli. Gabriella Micheli sarebbe stata disposta effettivamente ad andare, ma aveva delle condizioni ben precise per farlo. Numero 1, voleva assolutamente in studio Sebastiano, perché sennò non avrebbe avuto senso parlare senza un contraddittorio. Ma soprattutto, conoscendo le vecchie abitudini di quarto grado che registra il pomeriggio e taglia la sera, voleva che la sua parte fosse trasmessa in diretta. E anche su questo c'è stato un problema. Sebastiano, messo a conoscenza delle richieste di Gabriella Micheli, ha assolutamente detto che non sarebbe stato in studio se fosse stata presente Gabriella e che tantomeno accettava la diretta, in quanto se la puntata viene editata prima di essere trasmessa, se lui sbaglia qualche cosa può essere salvato in calcio d'angolo. I poveri mediatori di quarto grado ce l'hanno messa tutta per convincere, a un certo punto però lui si è arrabbiato, gli ha staccato il telefono e non gli ha più risposto. Anche questi dettagli ci aiutano a capire chi ha scheletri nell'armadio e chi invece può andare in una trasmissione televisiva a fare una diretta a testa alta. Il 19 aprile 2023 ho subito il furto dei documenti fuori dallo stadio di San Siro e il 26 sempre aprile 2023 ho subito il furto della macchina. Ovviamente, siccome era l'unica auto rubata in entrambe le occasioni al cospetto di uno stadio sold out, è venuto il dubbio che qualcuno mi avesse preso di mira e naturalmente i casi che seguivo di più in quel periodo erano quello di Liliana, che non mi ha causato pochi guai, tra l'altro molti dei nostri personaggi interni ed esterni ruotano proprio vicino Milano, poi il caso di Alice Neri e il caso di Denise Pipitone. Si è pensato quindi che i fatti accaduti potessero essere correlati alle mie indagini su YouTube. Dopo un anno, quell'evento torna a farsi presente creandomi altri guai, con una coincidenza a dir poco inquietante. Una parte ve l'ho accennata ieri, la restante parte l'accenno ora. Prima però vi faccio riascoltare quanto avevo inserito nel video di ieri per mettere al corrente del fatto chi non avesse seguito quel video. Quando uno dice che l'Italia fa schifo ed è meglio andarsene, o quando dice che la giustizia è la cosa più ingiusta che possa esistere, tutto sommato ha pienamente ragione. E adesso vi spiego, vi racconto una storia che mi è capitata ancora una volta. Chi segue da più tempo il mio canale sa che il 19 aprile del 2023 ho subito all'interno della mia macchina il furto di un borsello con tutti i documenti. Ho prontamente denunciato questo furto, ho dovuto rifare tutti i documenti, compreso il passaporto. 2 giorni dopo dovevo andare in Inghilterra, mi è saltato anche quel viaggio. 7 giorni dopo, nello stesso luogo, cioè vicino San Siro, mi hanno rubato direttamente un'auto, un Alfa Stelvio. Tra taxi e auto noleggiate per 6 mesi ovviamente ho dovuto spendere un capitale, ho fatto delle indagini, ho identificato delle telecamere, le ho segnalate alla polizia che però ha risposto che le telecamere per questi casi non si guardano, quindi stanno lì come optional. Qualche mese dopo è stato trovato a terra a 800 metri di distanza il documento della mia fidanzata che a sua volta aveva subito il furto della sua borsa e di tutti i suoi documenti che anche lei aveva lasciato in auto. La polizia ha risposto che era un dettaglio poco importante perché ormai tanto i documenti erano bloccati. A febbraio ho ricevuto il risarcimento dall'assicurazione dell'auto rubata e aggiungendo semplicemente 15.000 euro sono riuscito a comprare la stessa auto. Quindi possiamo quantificare il danno subito per colpa di questi 2 furti in 17-18.000 euro. Fosse finita qua nemmeno per sogno. Nel 2012 avevo richiesto un carnet di assegni che avevo usato nel 2019 quando per un periodo avevo vissuto vicino Livigno ed ero convinto che questi assegni fossero finiti e avevo il libretto che io ritenevo vuoto, tanto che avevo utilizzato il 10° assegno, nel portafoglio rubato. Essendo certo che questo libretto fosse vuoto, non segnalai la cosa ai carabinieri quando feci la denuncia. Cosa succede? Che il 2 aprile mi chiama la banca dicendo che qualcuno sta cercando di effettuare un pagamento con un mio assegno. La banca, che nello specifico era Fineco, era stata molto brava a notare che l'assegno non era firmato col mio nome, addirittura c'era una sigla illeggibile, la calligrafia non era la mia, quindi mi chiedeva se questo assegno doveva essere o meno pagato. Ovviamente dicevo di no. A questo punto mi chiedono di fare una denuncia per bloccare l'assegno, se no mi toglieranno 2.600 euro dal conto. Vado dai carabinieri e segnalo che questi assegni non sono più in mio possesso, quindi lo smarrimento come mi chiede di fare la banca. Io in realtà ho chiesto al carabiniere di fare una relazione più ampia, ma lui ha detto no, alla banca basta questo, quindi facciamo solo questo. Risultato, qualcuno ha tentato di frodare un esercente di Rimini,
guarda caso Rimini, con questo mio assegno. Ovviamente l'esercente ha denunciato questo truffatore che aveva dato a quanto pare l'assegno a un corriere, il corriere non doveva prendere l'assegno ma per errore l'ha preso, e adesso quindi ovviamente cosa ha fatto la polizia? Ha indagato anche me in quanto possessore dell'assegno, ritenendo che magari io sia coinvolto nella truffa. Quindi voi subite un furto, vi fregano anche l'auto, un danno di almeno 18.000 euro, quando andate dalla polizia loro vi dicono di aspettare che ci stanno pensando loro, poi qualcuno utilizza un vostro assegno che chiaramente è nel portafoglio rubato ma che voi avevate dimenticato esistere e venite indagati perché potenzialmente siete complici di questo reato. Oltretutto, siccome avevamo pensato che quel furto era connesso all'attività di YouTube o al caso di Liliana o al caso di Denise in particolare, ma non sottovalutiamo nemmeno quello di Alice Neri, il fatto che poi la truffa venga messa in atto a Rimini, e Rimini è il caso che principalmente sto seguendo negli ultimi periodi, mi fa pensare che anche questa cosa non sia accaduta per caso. E allora chiudo con un consiglio alla Renzo Arbore: emigrate gente, emigrate. Quindi tentativo di crearmi guai con un esercente di Rimini. Adesso riflettiamoci bene, se uno me la volesse fare apposta, che tipo di esercente potrebbe fregare a Rimini? Che tipo di esercente potrebbe essere legato al caso di Pierina Paganelli? Vorrei aprire qui un quiz per vedere chi ci arriva, ma eviterò di perdere tempo e ve lo dirò subito. Nel caso di Pierina Paganelli tutto nasce in seguito a un incidente di Luis. Luis danneggia la moto e ha bisogno di pezzi di ricambio per una moto. Lo aiuterà Loris, il quale a sua volta ha lavorato, lo dirà in un'intervista, in un negozio che vende pezzi di ricambio per moto. Ebbene, ci sarete già arrivati, il negozio che hanno frodato col mio assegno è un negozio che vende ricambi per moto a Rimini, veramente incredibile. Adesso potremmo fare una battuta e dire che magari qualcuno col mio assegno ha comprato i pezzi di ricambio e li ha regalati a Luis per aggiustargli la moto. Ovviamente, ripeto, è solo una battuta, sarebbe il colmo dei colmi. Comunque io ho l'indirizzo e il nominativo di questo esercente di Rimini che vende pezzi di moto, quindi in futuro magari ne sapremo di più. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.